Sbarchi fantasma bloccati in tempo dalle motovedette. 3 i barconi con i migranti a bordo intercettati in meno di 24 ore. Questa volta non ci sono stati sbarchi sulle coste agrigentine con migranti in fuga come purtroppo è successo nel recente passato. Sono 12 i migranti, tutti tunisini, che sono stati intercettati e bloccati da una motovedetta della Guardia di Finanza. I finanzieri erano impegnati nel controllo delle acque antistanti la costa agrigentina quando hanno intercettato il barcone che trasportava gli extracomunitari. I militari hanno quindi provveduto a scortare il barcone fino a Porto Empedocle. Ad attendere l'arrivo dei profughi anche la Polizia di Stato, che ha accompagnato i migranti alla caserma Angelone per la identificazione. Altro avvistamento con blocco del natante a 8 miglia dalla costa di Sciacca da parte di una motovedetta della Guardia Costiera di Porto Empedocle e una della Capitaneria di Porto di Mazzara del Vallo. Il barcone trasportava altri tunisini trasferiti a Sciacca. Altri 14 uomini e una donna sono stati invece intercettati vicino all'isola di Lampedusa. Anche per loro si è attivato il trasferimento verso Porto Empedocle, dove sono arrivati la notte scorsa.